Scommetto che non ti aspettavi di rivedermi, eh? Wild Bill, sei tu, sei ridotto un vero schifo. Non sono Wild Bill. Mi chiamano... Quello con due pistole. Tieni le mani in vista, Faraday. Tirale su, tirale su! Lontano dalle pistole. Disarmalo di chi? Non ti muovere. Oh, bella questa. Cos'è, una peacemaker? Adesso voltati. Quello con due pistole. Mi chiamo così adesso. Perché hai due pistole? Forse no. Te l'ho detto che è un nome stupido. Dicchi, tieni chiusa quella bocca. Faraday cammini. Ce l'ha con la madre perché lo ha chiamato Erla. Che ne facciamo? Io dico di portarlo in quella miniera. Fermo! Questo è un posto buono come un altro. Nella miniera, Faraday. Se vuoi uccidermi, uccidimi. Se vuoi rapinarmi, rapinami. Però io non c'entro in quella miniera. Ci sono i ratti. Virginia City, tre giorni fa. Ricordi che hai fregato 50 dollari in una partita a carte? Di sicuro non avrò neanche dovuto barare per vincere con due come voi. Tranquilli. Concedetemi solo un momento per darvi un esempio di cos'è un miracolo. Dacci i soldi che ci hai rubato, Faraday. 52 carte. Prendine una. Non voglio giocare. Sono sotto tiro, potete anche farvi una risata, no? Forza, Erl. Prendine una, dai. Lo sai che mi piace la magia. Tienilo d'occhio. Tranquillo, ce l'ho. Niente scherzi. Non farmela vedere. Falla vedere al tuo socio. Cerca di ricordartela e quando sei pronto, rimettila nel mazzo, ok? Piano. Non abbassare, però. Bravo, Erl. Io non posso sapere quale carta hai scelto perché non l'ho vista. Ancora. Forza, muoviti. Mescolo il mazzo, lo taglio e miracolosamente... Ecco la tua carta. Quella non è la sua carta e tu non sei un mago. Non è questa. Aspetta. Piantala di giocare o ti faccio saltare il cervello. Oh, ricorda il piano, Erl. Devo farlo io. Non mi avete lasciato finire. La tua carta era il re di cuori, vero? È questa la carta? Hai visto? Ne valeva la pena, no? È un bel trucco. Niente male. Hai ammazzato mio fratello. Vuoi finire come lui? No. Ti prendo. Ti faccio un altro trucco di magia. No. Sì? Si chiama l'incredibile... ...sparizione... ...dell'orecchio. Il mio orecchio! Le nostre strade non si incroceranno più. Adesso. Ti prego, non uccidermi. Non volevo ammazzarlo, ma ha toccato le mie pistole. Ti se fai la corsa. Da c'è la corsa. Ti prego. Ti prego. Ti prego. Grazie a tutti.